che come così è anche il nostro percorso per accompagnarlo. Sì, te sei un ricordo caro, vai con quei gerani rossi e il peso, il caro peso della mia mamma. Sotto i tuoi porti vado la mia, mi vedo un potea, quei coette e cinque scherzi cassero. Nel tempo di guerra, quando c'era fame nera anche me, non potevo giugare bandiera perché mia mamma povaretta mi diceva piano, non sta a saltare, che non potevi fare, e mi bomba. In cantone avece strada, leggera e santa che con una vendeva candee davanti al santo, e avendeva maroni, semi, fava, fu questa io che tirava. Mi ricordo il grande, il grande lavoro degli uomini, quando passava e procissi un via madonna di carne. Mi destiniava anche, però dopo mi si insegnava. Adesso diciamo al centro storico, tutto si cambiava. E te la levai come vengia palma mia. Siamo tutti qua, in periferia, madenote, sotto i tuoi porti, ritorna il tuo sentimento. Con il suo spirito, non ti potevo desmenterare. Cara, beggia, città. Va e corre in circa del mezzo lampione, e in circa del balcone, leggeranno i rossi. Ma, magari sempre, io la potassò, con un gran spolverone, un suo e un mio visto, che mi amava, mi salvava del balcone. Grazie. Applausi. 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 Grazie. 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 Grazie.